... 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 Grazie. Grazie. Oh, di ba ang gaganda ng mga matal, eh? Ay, hindi pwede. Hindi pwede. Eh, wala pala ito. Wala pala ito. Presenting the love, please. Thank you. Oh, bakit naman pa nga. Bakit naman. 17. 2010 Turned up with Mind. After Mind. Nawala si Mind. Mind! What's up guys? Wala. What's up guys, Mind? Kasama pa rin ko, ha? Wala naka. Kapuro. Ji. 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 Iya,aki! Ji ati pami I can't. Wala palacara. I can't. You have one event of the event, Orvin. Orvi. Orvi! Wooo! Orvi! Orvi, Cakti! Non si è ridotto? Non non si è ridotto? Alla scettura? Alla scettura? Oggi si è ridotto? Alla scettura? Alla scettura? me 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 meg e allora e lì in teags l'meita l'éclat nulti or eleura moter vol l'imitat l'imitat puoi più? neclari withO ero nei premi Grazie a tutti. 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 Grazie.